looking for the word of God. Vogliamo andare a guardare la parola di Dio adesso? That will tell us that multitude is not too much. No, vediamo la parola che non importa quanti siamo in numeri. See, it is not by multitude. Non è per numeri. God did not move by multitude. Dio non viene mosso da numeri. If you remember in the book of George, Se vediamo in numeri il libro di Giudice, Gideon was going war with about 20-something thousand armies. Gideone stava andando a guerra con tanti migliaia di soldati. And Gideon was thinking that with all those multitude that he's a winner. E Gideone pensava, con questo grandi numeri di soldati vincerò. That is what Gideon was thinking. È quello che Gideone pensava nella sua mente. But the thinking of God was different. Ma Dio pensava un'altra cosa. God don't work with multitude. Dio non muove, non viene mosso da moltitudine. But he works with quantity. Dio lavora con qualità, non quantità. Praise the Lord. Gloria al Signore. And he tell Gideon, Ha detto a Gideone, all those soldiers, they are too many. tutti quei soldati sono troppi. So I want you to tell some people that if they are afraid, let them go back to house. Dio ha detto a Gideone, di ad alcuni di loro se hanno paura di tornare a casa. And then some people begin to go house Alcuni hanno cominciato ad andare a casa because they are afraid. perché avevano paura di andare avanti. And they begin to go house. Hanno preferito andare a And they casa. still remain about 3,000. È rimasto circa 3.000. And God said, Gideon said, these people, they are still too much. Dio ha detto ancora a Gideone, guarda, questa gente sono ancora troppi. And from 20,000, they become about 3,000. Da circa 20.000 sono diventato circa And God 3.000. said, these 3,000, they are still too much. E Dio ancora dice, questi 3.000 sono ancora troppi per me da operare. But they said, God, now I want to select those that will be with you. Adesso il Signore ha detto, vediamo quelli che saranno con te. I will take them to the bank of water. Io li porterò vicino al fiume. And those that go onto their knee and lap the water, they are people that will go to you. Quelli che andranno in ginocchio per bere l'acqua saranno quelli che andranno con And te. those that take their hand to take the water, those are the people that will send back. Quelli che prenderanno l'acqua con mano saranno quelli che andranno a casa. And God knows who is his. E il Signore sapeva chi era i And suoi. then from 20,000, there remain 300 to go war. Da 20.000 iniziale è rimasto 300 uomini. God does send 300 because God needs man to do what he wants to do. Dio ha mandato solo 300 perché non ha bisogno di molti uomini per fare quello che lui vuole fare. Amen. Praise the Lord. Loda al Signore. But we need many people, but let it be by the grace of God. Noi abbiamo bisogno di tanta gente, ma che sia per la grazia di Dio. Even though that is why the book of Matthew chapter 18 verse 20 is telling you something here. E per quello andiamo a vedere Matteo capitolo 18 versetto 20. It says, for where 2 or 3 are gathered. Dice, dovunque 2 o 3 sono radunati in mio nome, 2 people. 2 o 3, Even though it is 2, anche se fosse solo 2, even though it is 3, anche se fosse solo 3, that gather somewhere, che sono radunati in qualsiasi that we posto, don't want to call their name, anche cominciare a chiamare il nome di Dio. to gather in the name, in my name. Se loro radunano insieme il mio nome, questa è una cosa importante. We are not gathered in the name of the pastor. Non veniamo a radunarci in nome di un pastore, We are not gathering in the life of Brother Moses. non raduniamo in nome di fratello Mosè. Because anytime you say in the name of Moses, nothing happens. Se tu chiami il nome di fratello Mosè non succede niente, But anytime you say in the name of Jesus, something ma se happens. tu dici il nome di Gesù Cristo qualcosa succede. Because the Bible says God lift up Jesus Christ above every other name. Perché la Bibbia dichiara che Dio ha alzato il nome di Gesù sopra ogni nome. That every knee on the earth shall bow. Che a nome di Gesù qualsiasi ginocchio piegherà And every tongue must confess that Jesus Christ is the Lord. e qualsiasi lingua confesserà che Gesù è il Signore. But he said that if people gather in my name, Lui dichiara, se radunate in mio nome, there I am in your midst. lì sono in mezzo a voi. Mean that as we are here now, Vuole dire che adesso che siamo qui, don't think that you say God is not here. non pensare mai che Dio non è in mezzo a noi. Don't think that Jesus is not here. Non pensare mai che Gesù non è qui. Don't think that the Holy Spirit is not here. Non pensare mai che lo Spirito Santo non è According qui. to his word, Secondo la sua the parola, word cannot go. He says, I respect my word more than my name. lui dice che lui ha posto il suo parola sopra il suo nome. But so far he said that he is among us, is here. Come lui ha detto che è in mezzo a noi, è in mezzo a He noi. did not say that where 1,000 people are, that is where I am. Non ha detto dove c'è 1.000, lì ci sono io. But where there are 2, 3 people Ha detto che dovunque ci sono 2 o 3 radunati in mio nome. So I encourage you that say, don't give up that say we are 4. Io ti incoraggio a non guardare i numeri e non ti arrendere. But if you
you remain here, Se tu rimani, if another one person come, se un'altra persona arriva, we become 5. diventa 5. But if that one remain, Ma se quella persona and rimane, another person come, arriva un altro we ancora, become 6. diventiamo 6. Another 3 people come. Altri 3 arrivano. So that is why the Bible said, È quello che la Bibbia dichiara. it said the I plant, Io ho piantato, già Apostolo Paolo, Apollo waters, Apollo inaffia, but it is God that increase. ma è Dio che dà l'aumento. So it's God that will increase us here. È il Signore che ci sta aumentando qui. Amen. If you believe that, you say hallelujah. Se credi quello, dice alleluia, alleluia, Amen. amen. So I want to give you some small teaching now. Vogliamo vedere un breve insegnamento adesso. Teaching now. Insegnamento adesso. And the teaching there is a one thing is needed. Il titolo di questo insegnamento è solo una cosa, c'è bisogno solo di una cosa. No matter what you are doing, Non importa cosa stai facendo, wherever you are going, dovunque stai andando, anything that is making you busy, qualsiasi cosa che ti sta tenendo impegnato, in everything in this world, in tutte le cose che c'è in questo mondo, see, all things are zero, tutte le cose sono zero. but one thing is needed. Solo una cosa c'è bisogno in questa vita. Only one thing. Solo una cosa c'è bisogno in And questa that vita. thing will give you joy. E questa cosa ti darà gioia. It's only that one will give you happiness. Solo questa cosa ti darà la felicità. Any other thing cannot give you joy. Qualsiasi altra cosa ti darà gioia. Any other thing cannot give you happiness. Qualsiasi altra cosa non ti darà felicità. Only one thing. Ma solo una cosa. That thing. Quella è una cosa. Just choose it. Solo quella cosa, scegli quella cosa. Surely choose it. Sicuramente scegli quella cosa. It will give you joy. Ti darà gioia. We will see now. Adesso vediamo cosa c'è The bisogno. book of Luke chapter 10. Luca capitolo 10, vediamo cosa c'è bisogno. Is the story of is a sweet story that we all know. È una bella storia che noi conosciamo tutti. They may preach it for you for many times, Magari hai sentito questo predica tante volte, but there is a mid revelation in one scripture. ma c'è tante rivelazioni in una scrittura. I don't know the way they prayed for you before, Non so come hanno predicato questa a te prima. but me, I want to preach also for you now. Vuole predicare su Luca capitolo 10. Luke chapter 10, Luca capitolo 10, from 38 to 42. leggiamo da 38 a 42. Alleluia. It's talking about two sisters there, Questa è una storia di due sorelle. which they call Martha and Mary. La storia di Marta e Maria. So let us read together Leggiamo insieme Luca capitolo 10 from 38 to 39. da versetto 38 a 39. Alleluia. As Brother Moses we read 38, Come fratello Mosè legge versetto 38, you people will read 39, voi leggete versetto 39. and he will read 40, Io leggo ancora 40 and you people will read 41, e voi leggete 41. and together we read the 42. E insieme leggiamo 42. You Alleluia. understand me? Avete capito? Brother Moses we read 39, Come fratello Mosè leggi versetto 38, and you people will read 39, voi leggete versetto 39 and Brother Moses we read 40, e fratello Mosè legge versetto 40 and you people will read 41, e voi leggete versetto 41 and all together we read the 42. e tutti noi leggeremo versetto 42. Let us go Alleluia. 1 to 3. Andiamo avanti. Allora leggo versetto 38 prima io. Ora mentre essi erano in cammino, avvenne che egli entrò in un villaggio e una certa donna di nome Marta lo ricevette in casa sua. Alleluia. Amen. Voi due 39. Insieme. No, sedi. Yeah, insieme. Alleluia. 39. Or ella aveva una sorella che si chiamava Maria. la quale si pose a sedere ai piedi di Gesù Sì. e ascoltava la sua parola. Alleluia. 40. Ma Marta, tutta presa dalle molte faccende, si avvicinò e disse: Signore, non ti importi che mia sorella mi abbia lasciata sola a servire? È una domanda che fece a Cristo. Dille dunque che mi aiuti. 41 voi? Ma Gesù Rispondendo, rispondendo gli disse: Marta, Marta, tu ti preoccupi e ti inquieti per molte cose, 42 insieme. Leggiamo tutti 42 insieme. ma Una sola cosa è necessaria e Maria ha scelto la parte migliore, che non la sarà tolta.
Alleluia. So from there you will say one thing is needed. Da lì vediamo, Gesù dice, solo una cosa c'è bisogno in questa vita. And then that one thing, Mary chose that one thing. E Maria ha scelto questa cosa. And then that thing, nobody will take it from him. E questa cosa dice Gesù che nessuno toglierà questa cosa da Maria. So if you can choose that one thing, Se tu puoi scegliere quella una cosa sola, as Mary had choose it, come Maria ha scelto solo una cosa, nobody will take it from you. nessuno la toglierà da te. What happened here? Cosa è successo qui? That is two sisters. Erano due sorelle, And the one was called Martha. una si chiamava Marta And then Jesus Christ was passing in home. e Gesù passava a casa loro quel And giorno. Martha go and invite him. E Gesù Marta l'ha invitata in casa dentro. One of us, we need to invite the salvation into our house. C'è sempre bisogno che sia uno di noi a invitare la salvezza a casa It nostra. is we that seek salvation, not salvation that seek us. È un uomo che deve cercare la salvezza, non è la salvezza che cerca uomo. It is we that will look for Jesus, not Jesus to look for Siamo us. noi che dobbiamo cercare Gesù, non è Gesù che deve But cercare the noi. Bible says it is we that were lost. Perché la Bibbia dice che noi eravamo tutti perduti. And then Jesus was come here to bring us back. E Gesù era venuto qui per riconciliarci con But Padre. if we say we are looking for Jesus, Jesus is not lost. Ma Gesù non è perso. Jesus is alive, is there, Gesù è vivo. but he's looking for us that was lost. E Gesù è venuto per recuperarci che eravamo perduti. And Martha was there to go and find him. Marta è uscito per cercare per Bring the invitare salvation Gesù. for them. Ha invitato la salvezza in casa loro. What I want to tell you, Quello che voglio dire a te, when Jesus was in the house, quando Gesù era già in casa, you see that Martha was busy doing equipos and babies. e vediamo che Marta era impegnata a fare varie cose, vari impegni. He was going there washing plates. Era lì per lavare i piatti, He was there sweeping the house. era lì per dare una spasata alla casa, era lì preparando il letto. He forget about the salvation. Ha dimenticato il messaggio di salvezza che Gesù He aveva. forget the person that he bring the Ha house. dimenticato che è entrato la salvezza a casa loro. Let me tell you something. Voglio dirvi una cosa. Somebody can invite you to Jesus, Uno può invitarti a Gesù. and then somebody can invite you to Jesus, Uno può invitarti a Cristo. and the person will do well than you that invite him. Quella persona che è stata invitata a Gesù può andare meglio di chi l'ha invitato. Somebody can preach Jesus to you, Qualcuno può predicarti Gesù but Cristo, you can still do more than that person. ma tu che hai ricevuto il Vangelo attraverso quella persona, tu puoi andare più avanti di quella persona. But Martha invited Jesus Christ, Era Marta che ha invitato Gesù in casa. but you see that now Mary that was not anything. Ma vediamo che Maria, che non è stato lui a invitare Gesù, era più vicina. The Bible said he was sit down at the feet of the Lord. Vediamo che era Maria che è seduta a piedi di Gesù per ascoltare. He sit down patiently È seduto pazientemente per ascoltare la sua and parola. he begin to listen correctly, Ha cominciato a ascoltare con attenzione, seriously, seriamente. and then he focused to the word. Era focalizzato sulla parola Nothing Maria. was disturbing him. Niente li disturbava. But Martha was busy for worldly things. Ma Marta era impegnata alle cose mondane, a cercare di cucinare, di fare tutto il Any resto. other thing that he liked. Stava facendo altre cose. This is what we are at now in the world today. È quello che noi vediamo nel mondo oggi. We have a type of two people in the world today. C'è due tipi di cristiani nel mondo oggi. Some people are busy doing other things. Alcuni sono impegnati a fare tante varie While some cose, people are busy looking for Jesus. mentre alcuni sono concentrati a guardare Cristo. Praise the Lord. Loda al Signore. And then he was doing another thing, and then nobody talked to him. Sta facendo una cosa e nessuno gli ha detto niente. He was guilty of himself. Lei si sentiva in colpa dentro di sé. So he was ashamed of himself. Si vergognava. And he said, it is me that bring this man. Lei ha cominciato a pensare, sono io che ho invitato Gesù in Why casa. now my sister was attached to him like this? Come mai la mia sorella è diventata un po' gelosa che la sua sorella è seduta lì a ascoltare Gesù? And then you went there with force. È andato lì, I said, Master, ha detto, Signore Gesù, why you cannot tell my sister to come and help me? perché non puoi dire alla Maria che mi viene a aiutare? And why you leave me and not do everything? Perché mi ha lasciato sola a fare tutto? But a good Christian did not talk. Ma un buon cristiano non parla. It is a provocation. Era una provocazione per Maria. And they want to tell you something. Io ti voglio dire una cosa. When will you know that you are a Christian? Quando è che saprai davvero che sei un buon cristiano? It is when somebody provokes you. È quando uno ti provoca. È Amen. lì che sai a tuo livello con Cristo. Quando uno How ti can you provoca. know your level of Christianity? Quando è che saprai a quale livello sei in Cristo? How can you know your
yourself in God? Come fai a sapere i tuoi rapporti con Dio? It is when somebody provoke you. Quando uno fa quella cosa che non ti piace, che It ti is when provoca. somebody attack you. Quando uno ti attacca, ti accusa. It is when somebody slap you. Quando uno ti dà uno schiaffo You give him the second one. e tu giri l'altra guancia. And then you sit there and say, I am sorry. È lì che dirai mi dispiace. We say, who is this person? E quella persona dirà ma chi è questa che mi dà un'altra So guancia? here then we know your level of È Christianity. lì che sapranno che sei cristiano davvero. And then he accused Mary. Perché lì, ma Maria è stata accusata da Marta. Mary did not say anything. Maria non ha detto niente, Be quiet. è rimasto As a zitta, good Christian. come un buon cristiano. If you are really attentive to the word of God. Se tu sei attento alla parola di Dio, When somebody attack you, quando ti attaccano, just keep quiet. stai zitta. It is Jesus that will fight for you. È Gesù che combatte per When te. he attacked Mary, Quando ha attaccato la Mary Maria, did not say anything. Maria non ha detto niente. It is Jesus that replied. È Gesù che ha difeso Maria. He said, Martha, Ha detto Marta, you are too worried of all those worldly things. tu sei preso da molte cose But your sister mondane, has chosen the right thing. ma la tua sorella ha scelto la cosa migliore. And that this right thing can never be taken from him. E questa cosa buona non sarà mai tolta da lei. This is what is happening today. È quello che succede oggi. Many of us Christians, we are busy for any other thing. Molti cristiani oggi sono impegnati in molte cose inutili e Remember mondane. that God will take 7 days to create this world. Bastava per Dio solo 7 giorni per creare tutto questo mondo. 6 days to create the world. Solo 6 giorni per creare il mondo. And the 7th day, he said, this day is for me to rest. Il settimo giorno ha detto questo è un giorno di riposo. And he said that day is the day that they will worship me. E questo giorno mi loderanno, sarà un giorno che mi loderanno. But today, Christian, Ma oggi i cristiani, many people, they violate the law. molti vanno contro questa raccomandazione di Dio. Maybe you don't see anybody in the church. A volte non vedi le persone in chiesa, You don't see your sister in the church. alcune sorelle non le vedi in And chiesa. then you do your part of Christianity. Ma per fare la tua parte di You cristiana, call the sister. tu chiami la sorella. I did not see you in the church today. Dici, non sei venuto in chiesa oggi, stai bene? Oh, what happened that I did not see you? Cosa è successo? Stai bene? The sister will reply you. La sorella ti dice, No, because today is the only day that I have. dice oggi è l'unico giorno che sono libero, ho lavorato tutta la settimana. I work all the week. Ho lavorato tutta la settimana. But today is the only day that I have. Today, oggi è l'unico giorno che io ho libero. I am in the house, I am cooking soup. Io sono a casa che sto cucinando una salsa, If you want to cook soup at the day of the Lord, Se vuoi cucinare una salsa un giorno di Signore, you are doing the right thing at the wrong time. tu stai facendo le cose giuste al momento sbagliato. Because that day, that is the day that Christ entered there, is the day of the Lord. Perché quel giorno che Gesù è entrato in Gerusalemme è un giorno di Signore. No, the day that Jesus entered the house of Martha Perché quel giorno che Gesù è entrato a casa di Marta, is the day of the Lord in the house. e quel giorno è il giorno di Signore nella casa. And the Martha was doing the wrong thing at the right time. Marta faceva le cose belle, ma faceva le cose giuste al momento sbagliato. But Mary was doing the right thing at the right time. Invece Maria sta facendo le cose giuste al momento giusto. So we Christians, many of us, we do the wrong thing at the right time. Perché noi cristiani a volte facciamo le cose giuste al momento sbagliato. That is why sometimes many of us, we are busy, but we are guilty. È per quello che a volte uno è molto occupato, ma è molto, si sente molto in colpa. I want to tell you something. Voglio dirti una cosa. That's why the Bible says something in the book of Romans chapter 10 verse 11. La Bibbia dichiara in Romani capitolo 10 versetto 11. No, verse 13. Versetto 13 di Romani 10. Let us read something for there. As I go say something for there, they can surprise me. Vediamo una cosa che mi ha sorpreso in Romani 10 versetto 13. What is it here? In Romani 10 versetto 13, leggiamo in Romani 10 versetto 13. Alleluia. Yes. Alleluia. Qui la Bibbia dice, infatti, chiunque avrà invocato il nome del Signore sarà salvato. Alleluia. So the Bible is telling us that they say, whosoever La Bibbia dichiara chiunque that call the name of the Lord che grida il nome del Signore shall be saved. sarà salvato. Chiunque che invoca il nome del Signore. Whosoever. Chiunque. Whosoever Chiunque that call upon the name of the Lord che invocherà il nome del Signore shall be saved. sarà salvato. But as is go and make something in the Bible. Io ho visto ancora un'altra cosa nella Bibbia. Amen. Amen. Let us go what I see. Andiamo a vedere cosa ho visto The ancora in book Bibbia. of Matthew chapter 7. In Matteo capitolo 7, Matteo capitolo 7, What the Bible said, the Bible tells us in the book of Romans chapter 10 verse 13.
Quello che la Bibbia ci ha detto in Romani capitolo 10 versetto 13, He said, whosoever call the name of the Lord. ha detto chiunque che invocherà il nome di Signore, Whosoever call the name of the Lord. chiunque che ami il nome di Signore, It shall be saved. sarà salvato. But now, Matthew chapter 7, Ma ora Matteo capitolo 7, verse 21. versetto 21, Read for us. leggiamo. Uh-huh. Qui dice, Uh-huh. in Matteo capitolo 7, versetto 21, Uh-huh. non chiunque mi dice Signore, Signore, entrerà nel regno dei cieli, ma chi fa la volontà del Padre mio che è nei cieli. Alleluia. Praise the Lord. Loda al Signore. He said, whosoever call the name of the Lord shall be saved. Dice chiunque che invocherà il nome del Signore sarà salvato. But in the book of Matthew for here now, Ma qui vediamo in Matteo capitolo 7, versetto 21, he's telling us that dice it's not everyone that called Lord, Lord, non è tutti quelli che dicono Signore, Signore, that will inherit the kingdom of God. che entrerà nel cielo di Dio, But only those that doing the will of God. ma solo quelli che faranno la volontà di Dio. Jesus is not talking to anybody. Gesù non parlava a chiunque, He's talking to me and you that is carrying sta the Bible. parlando a me e te che abbiamo la Bibbia, Carrying the Bible and preaching the gospel, but doing another thing. ma sta parlando a quelli che stanno portando la Bibbia, predicando ma facendo un'altra cosa nella vita privata. So they become actors in the church. Loro diventano attori nelle chiese, They talk another thing, they do another thing. loro dicono una cosa dentro la chiesa, fuori fanno un altro. We call it hypocrites. Si chiama ipocrisia. Praise the Lord. Loda al Signore. They are not telling the people the right thing. Non stanno dicendo alle persone la cosa giusta. Praise the Lord. Loda al Signore. Even though you may be a pastor, that you are a miracle worker. Tu puoi anche essere un pastore che si muove ai miracoli. You can be a pastor that say you are there doing signs and wonder. Tu puoi anche operare in segni e prodigi. But that day, Ma quel you giorno will be surprised tu puoi essere sorpreso to see yourself in the hellfire. di vedersi in inferno invece It di is cielo. because you are doing a miracle, Ma perché stai facendo miracoli, you are doing a signs and wonder, che stai operando in segni e prodigi, firstly in the name of Jesus. falsamente in nome di Cristo. Amen. Amen. That is why he said, È per quello che ha detto. it's not every day that is everybody that's coming, Lord, Lord. Non è tutti quelli che dicono Signore, Signore. You may sing like with the angelic voice in the choir, Uno può cantare nel coro con una voce angelico, but you are still a fornicator. ma ancora una sta ancora in fornicazione. You are singing a voice that brings everything down. Tu canta e tutte cose scendono, il cielo scende a terra. But you say you sing worship to the Lord. Tu puoi anche cantare adorazione a Dio. You sing praises to the Lord. Tu puoi dare lode al Signore. You kneel down and begin to cry. Tu puoi anche metterti in ginocchio a piangere. Oh Lord, Oh Lord, my God, how excellent is your name. and then you are fornicating. E se quella persona sta fornicando, Remember that the Bible says every fornicator shall go to the hellfire. ricorda che la Bibbia dichiara che qualsiasi fornicatore andrà They all'inferno. are worshiping the Lord and praising the Lord in a false way. Loro stanno lodando Dio in modo falso, perché la labbra dice una cosa ma il comportamento dice un altro. Praise the Lord. Loda al Signore. Praise Master Jesus. Loda al Signore Gesù. Some people may perform a miracle with a ritual. Alcuni possono fare miracoli con la potenza falsa, But they're still calling the name of Jesus Christ. ma loro chiamano anche il nome di Gesù. Some people can prophesy. Alcuni possono profetizzare, False prophets, i falsi profeti, but they are offending the Holy Spirit. ma stanno offendendo lo Spirito But Santo. that very day, Ma in quel giorno Jesus will condemn them. Gesù li giudicherà And they will begin to say something. e loro cominceranno a dire una They cosa, begin to complain. cominciano a lamentare. Because only one thing that is needed, Solo una cosa che hai the bisogno, word of God, la parola di Dio, the truth. la verità. Jesus, Gesù they are one è uno solo, that is needed. è quello che c'è bisogno. Verse 22, see what they say. Vediamo cosa dici in Matteo capitolo 7 versetto 22. Qui dice, molti mi diranno in quel giorno, And in the last day, many people will say to the Lord Jesus, molti mi diranno in quel giorno, Signore, non abbiamo noi profetizzato nel tuo nome it's not in your name that we have cast demon. e nel tuo nome ha scacciato i demoni? It's not in your name that we prophesied. È fatta nel tuo nome molti opere potenti. So it's not that we have do signs and wonder. Praise the Lord. Loda al Signore. So you begin to say that in your name, but then do it firstly. Ma allora l'hanno fatto falsamente, Then do it with proudness. l'hanno fatto con orgoglio. Our Lord Jesus is not proud.
Il nostro Signore Gesù non è orgoglioso. Our Lord Jesus is gentle. Il nostro Signore Gesù è gentile. The power that you are using to be proud, Quella potenza che ti sta facendo diventare where the orgoglioso, power is coming from. da dove sta venendo quella potenza? Let me tell you something. Ti voglio dire una cosa. That place was telling us Quel posto ci sta that dicendo it is nowhere there is a miracle che non è solo dove c'è miracoli that is there God is. che Dio è lì. Non è una garanzia. Miracolo non è una garanzia che Dio c'è in un luogo. Praise the Lord. Loda al Signore. I don't know whether you people understand what I Non mean. so se mi state seguendo. People may say that rise up and you rise up. Uno può dire alzi in piedi, tu alzi in piedi. People may say let your eye open, your eye open. Uno può dire che tu occhi apri subito. Some people may say you are healed. Alcuni possono dire tu sei guarita. But which power that is making you to heal? Ma da vedere quale potenza stanno usando. People may say God is using you. Uno può dire il Signore ti sta usando. People may say that God is in that place. Possono dire oh in quel posto c'è Dio. But you may dribble the pastors. Ma invece i pastori vengono You ingannati. may dribble the congregation. La congregazione può essere But I ingannata. want to tell you something. There is one man Ma io ti dico c'è solo un uomo that you cannot dribble. che nessuno può ingannare. No matter how you are a dribbler. Non importa come sei un When ingannatore. the day comes, Quando arriva quel giorno you cannot dribble that man. non puoi ingannare quell'uomo. You cannot dodge that man. Non puoi ingannarlo, non puoi scappare da lui. Everything will be revealed. Tu ti sarai rivelato davanti a Cristo. And then Jesus said, E Gesù ha detto, all those people, tutti quella gente, I know them. io so chi sono loro. When the time will reach, Quando arrivi il momento, I will tell them something. io gli dirò qualcosa. Let us see what Jesus tell them. Vediamo cosa Gesù dirà loro Day 23. in Matteo capitolo 7, versetto What 23. Jesus said? Allora dichiarerò loro, io non vi ho mai conosciuti. Allontanatevi da me voi tutti operatori di iniquità. Mean that these people, they are walking in iniquity. E vuole dire che questa gente operava in iniquità. Many people are using the power of darkness Molti stanno operando con potenza di tenebre to heal, per guarire, to make people see. per far sì che le persone They si have ammalano. false powers. Hanno falsa potenza. Nobody can know. Nessuno può sapere a But volte, Jesus knows. ma Gesù lo sa. And then Jesus said, E Gesù ha detto, in that day, in quel giorno I will say to them, io dirò a loro, I know you not. io non ti conosco. But one thing there, C'è una cosa lì. if Jesus said, I know you not, Se Gesù dice che non ti conosci, you are finished. è finito. Amen. You are finished. Se Gesù dice che non ti conosci, è finito. If Jesus said, you are workers of iniquity, get away from me, Quando Gesù dice vai via da me, your road is the road of hellfire. la strada porta solo all'inferno. Heaven did not contain you anymore. Perché non puoi più stare in cielo. Jesus will give chance to those that you know. Gesù farà passare quelli che ha conosciuto He lui. said, I know my sheep. Ma perché lui dice io conosco le mie pecore And then my sheep, they knows me. e le mie pecore mi conoscono. Now, if Jesus said, I did not know you, Poi se Gesù dice non ti ho mai conosciuto, the remaining thing is to carry their hand for head. l'unica cosa è mettere mano per capelli Oh, mamma mia. e cominciare a dire mamma mia, Oh, papa mia. oh papà mia, Sono finito. è finito, I don't finish. è finito, Because you are going to be hellfire. perché sta andando lì verso all'inferno. So we need to do the work of God diligently. Abbiamo bisogno di fare l'opera di Dio con diligenza. We should not use the time of God to another thing. È importante che noi usiamo il tempo di Dio per altre cose. Let you use the time of God for God. È giusto che usiamo il tempo di Dio per Dio. Sunday is a Sunday. Let us go to church and serve God. Domenica è un giorno di Signore, è giusto che andiamo in chiesa a servire Dio. Sometimes when something surprises me, A volte c'è una cosa che mi sorprende I molto. will call some sister. A volte chiamo alcune sorelle, Why did not come to church? perché non sei venuto in No, I chiesa? did not come today. Pastore, non è venuto oggi It is because my boyfriend come from Torino. perché la mia amoroso è venuto da Torino. No, it is because my boyfriend come from my girlfriend come from Padova. Perché la mia amorosa è venuta dalla sua città, da Because Padova. of your boyfriend, your girlfriend come from somewhere. That is why you cannot worship the Lord today. Perché le persone rimangono a casa, non vengono in chiesa perché è arrivato l'amoroso o l'amorosa. You are doing the right thing at the wrong time. E vuol dire che stanno facendo le cose giuste al momento You sbagliato. are doing the wrong thing at the right time. Stanno facendo le cose sbagliate, giuste al momento sbagliato. We pray that let the Almighty God help us. Preghiamo che Dio ci aiuta tutti, che non mettiamo fidanzati o fidanzato prima di Dio. We need His grace. Abbiamo bisogno di grazia di Dio. We need the grace of God. Abbiamo bisogno di grazia di Dio Continue in the truths per continuare nella verità and then in the spirit, e nello so spirito. that God will help us. Così il Signore ci aiuta. Shall we be on our feet Alziamo a piedi. as we begin to pray, Adesso cominciamo a so pregare, that the time will not go away from us? così non speriamo il nostro tempo. Amen. Amen. Praise the Lord. A Dio sia tutta la gloria. Loda al Signore.